Ciao a tutti, spero che stiate tutti bene. Questa è una storia lunga e ingarbugliata, quindi perdonate eventuali errori. Sono allo stremo del forse e non so come gestire questo case. Ho 42 anni e mia moglie ha 39 anni. Siamo sposati da 15 anni e abbiamo 2 figli. Una figlia di 13 anni e un figlio di 8 anni. Il nostro matrimonio è iniziato in modo difficile. Ma siamo riusciti a superare quei primi anni difficili e ne siamo usciti rafforzati. Ci siamo sposati giovani, quindi non eravamo maturi. Ma ci amavamo sinceramente e credevamo di poter superare qualsiasi sfida. A volte mi chiedo se fosse solo un mio desiderio. Mia moglie è stata manager di un'importante società di pubblicità per 3 anni, mentre io ho lavorato in ingegneria per 7. Entrambi i nostri lavori sono ben retribuiti e ci hanno permesso di condurre uno stile di vita confortevole. Eravamo una famiglia molto unita. Ci ha sempre trovato il tempo per i figli nonostante i nostri impegni, creando bellissimi ricordi insieme. Mi sono sempre visto come un buon padre e marito. Certo, ho commesso degli errori. Ma ho fatto tutto il possibile per lei. Quindi è stato devastante quando ho scoperto la sua relazione a lungo termine. Ecco, come hai iniziato tutto. Da un po' di tempo. Mia moglie si comportava in modo distante. Gli ultimi 2 anni, in particolare, sono stati estremamente difficili. Sembrava che disapprovasse tutto ciò che facevo. Mi paragonava costantemente al suo capo. Sì, ora ho capito di chi stava parlando. Sottolineando come lui avrebbe gestito meglio le situazioni. Non riuscivo a leggere nel pensiero. Ma a quanto pare il suo capo ci riusciva. Non l'ho portata fuori con me o non l'ho fatta sentire speciale. Beh, il suo capo faceva queste cose per sua moglie. Misi in discussione la mia maturità. Chiedendomi cosa stessi sbagliando. Le chiedevo cosa volessi che facessi per riaccendere il nostro rapporto. Ma la sua risposta era sempre: non chiedermelo, dovresti già saperlo? Ho cercato di istruirmi, ho comprato libri. Sperando che le intuizioni di qualcun altro mi aiutassero a capire. Ma qualsiasi cosa facessi. Ricevevo un tiepido riconoscimento o un vero e proprio disprezzo. Non era così che si era comportata negli anni in cui l'avevo conosciuta. Quindi pensavo che fosse qualcosa che dovevo risolvere. Non sapevo che il problema non era mio. Eravamo molto amici del suo capo e di sua moglie. E i loro figli erano amici dei nostri e passavamo molto tempo insieme. Barbecue, gite al parco, giornate di giochi arcade. Avevamo visitato la loro casa numerose volte. E loro avevano visitato la nostra. Naturalmente abbiamo sviluppato un rapporto stretto. Ho persino confidato al suo capo i nostri problemi con ugali. E lui mi ha dato un consiglio che ritenevo valido. Credevo che fosse una persona sinceramente buona. Torniamo alla scoperta. Ero diventato emotivamente esausto per aver cercato di soddisfare le richieste di mia moglie. E sentivo che il nostro matrimonio era finito. Ero sbalordito dal suo atteggiamento perché, prima di allora, pensavo che il nostro matrimonio fosse solido. Una sera, mentre ero sdraiato accanto a lei nel letto, lei rideva e mandava messaggi a qualcuno. La curiosità ha avuto la meglio su di me. Così, mi sono avvicinato per vedere cosa ci fosse di così divertente. E lei si allontanata da me con rabbia. Pretendeva di sapere cosa stessi facendo. E quando le ho detto che volevo vedere lo scherzo,
Mi haris posto ce non erano affari miei. E si è ritirata in bagno. In quel momento, capì, nel profondo, che era una relazione. Non avevo prove, però. E quando gli elogiesi direttamente il giorno dopo, si infuriò e negò tutto. Non potevo accedere al suo telefono. Ma volevo disparatamente la verità. Gli elogiesi, ma lei si rifiutò fino a quando, più tardi quella sera, mi lo consegnò con riluttanza. La maggior parte dei messaggi di testo inviati a determinate persone erano stati cancellati. E alcune conversazioni sembravano incoerenti o assurde. Ho restituito il telefono. E non ne ho più parlato fino a un mese dopo. Quando sono riuscito a far recuperare i messaggi cancellati a un amico, mi amogli aveva già preso un nuovo telefono. E usava a malapena quello vecchio che mi aveva dato. Grazie ai testi recuperati, misi insieme le prove della sua relazione con il capo. Sapevo che se l'avessi affrontata subito, avrebbe trovato un modo per sfuggire alla situazione. Così, ho aspettato. Ero distrutta, consumata dal pensiero di come questo avrebbe avuto un impatto sui nostri figli. La situazione era insopportabile. E ho pianto davanti alla mia amica. Non volevo comunque rinunciare al matrimonio. Così 3 giorni dopo comprai un libro intitolato Come aiutare il proprio coniuge a guarire da una relazione. Speravo che, dandolo a mia moglie, avrebbe potuto ripensarci. Volevo salvare il nostro matrimonio e riavere mia moglie. Avevo programmato di parlarle sabato per discutere di tutto. Ma mi disse che aveva un'emergenza al lavoro. E mi disse di non aspettarla alzata. Naturalmente quel sabato ho chiamato il suo posto di lavoro per verificare la sua storia. Ma erano chiusi. Ho provato a chiamarla al telefono, ma non ha risposto. Tornò a casa alle 2 del mattino di domenica. Si fece una doccia e andò subito a letto. Quando le chiusi perché aveva fatto così tardi, evitò la domanda, ribadendo che mi aveva detto di non aspettarla. Era stufo. Non le diedi di libro che avevo comprato. Stavo soffrendo e a lei non sembrava importar. Mi vedeva soffrire e sembrava indifferente. Alla ricerca disperata di un po' di stabilità. Contattai la moglie del suo capo per vedere se era al corrente di qualcosa. Ancora oggi non mi pento di quella decisione. La sua reazione rispecchiava il mio stesso shock. Voleva affrontare il marito. Ma le dissi che probabilmente avrebbe mentito. E soprattutto le cose proprio come aveva fatto mia moglie. Ci incontrano a casa sua per discutere di ciò che stava accadendo. E le fornì le poche prove che avevamo. Le voleva di più? Così decidemmo di raccogliere le prove da entrambe le parti. E di confrontarci. Iniziai a indagare più intensamente sulle attività di mia moglie, mentre lei indagava sul marito. Per lei fu molto più facile trovare prove innegabili. Suo marito era così arrogante che non si era nemmeno preoccupato di cancellare i messaggi tra lui e mia moglie. I pochi messaggi che avevo scoperto in precedenza ora avevano un senso e riuscimmo a ricostruire un quadro completo della relazione, che durava da 2 anni. Entrambe eravamo furiosi. Lei voleva vendicarsi e anch'io volevo vendicarmi. Si incontravano ovunque. A casa sua, a casa mia. In hotel di L'Uso e durante i viaggi di lavoro. Era nauseante leggere di tutti i posti in cui erano stati insieme. Si mandavano anche delle foto.
Ma abbiamo scelto di ignorare per evitare ulteriori cicatrici emotive. Il nostro obiettivo era la vendetta. Non una relazione nostra. Decidemmo entrambi che se si volevano. Potevano avere l'un e l'altro. Abbiamo preparato I documenti per il divorzio nello stesso periodo. E siamo stati risoluti nella nostra decisione. I nostri coniugi non sapevano che noi lo sapevamo. E abbiamo recitato bene la nostra parte. Quando tutto era pronto, I due si sono rifatti sotto. Grazie alla nostra collaborazione. Sapevamo esattamente dove sarebbero stati serviti. Avevamo la prenotazione del hotel. Per il loro weekend di vacanza. Mi sono recato personalmente sul posto con lo sceriffo. Ho aspettato nella hall mentre lo sceriffo prendeva le disposizioni necessarie. E quando mia moglie è stata chiamata dalla sua stanza, si è presentata in acciappatoio e visibilmente in preda al panico. Nonostante la distanza da casa nostra, sembrava agitata mentre mi chiedeva cosa ci facessi. Lo sceriffo confermò la sua identità e le notificò documenti. Osservare lo so sul suo foto era stranamente soddisfacente. Ma non volevo gongolare. Ciò si decisi di andarmene una volta finito il lavoro. Le cercò di fermarmi afferrando il braccio e chiedendo di sapere cosa stesse succedendo. Le dissi semplicemente: hai avuto una relazione e ti sto lasciando. La sua reazione fu un misto di rabbia e confusione. Ha iniziato a urlare e a strattonarmi per il braccio, spingendo lo sceriffo a intervenire e a dirle di lasciarmi andare. Poi si mise a piangere, dicendo che poteva spiegarmi che avevo capito male e che era colpa mia. Ero furioso e mi sono allontanato rapidamente per tornare a casa. Mia moglie ha informato il suo capo che è andato nel panico e si è precipitato a casa per poi essere servito lì. Non abbiamo dato loro il tempo di riorganizzarsi. Li abbiamo tolti alla sprovvista, proprio come loro avevano fatto con noi. Il mio divorzio dovrebbe concludersi tra un paio di mesi, anche se per il suo potrebbe volerci un po' di più. Sia mia moglie che il suo capo stanno lottando contro il divorzio, insistendo che non hanno mai avuto intenzione di lasciare il loro coniugi e che si è trattato solo di una relazione sessuale. Niente di più. Credono che le persone abbiano relazioni peggiori e riescano comunque a salvare i loro matrimoni. Hanno commesso un errore e vogliono avere la possibilità di sistemare le cose. Ho chiesto a mia moglie quale pensava sarebbe stato l'esito di tutto questo. E lei mi ha risposto che stava seguendo la corrente e che si era comportata in modo anomalo. Sosteneva di non essere più quella persona. Le ho detto che era ingenua. Le persone intorno a me, compresa a mia madre, mi danno del crudele. Per non aver dato a mia moglie un'altra possibilità. I miei figli che sanno cosa sta succedendo in modo adeguato alla loro età mi sostengono pienamente. Ma vorrebbero che potessimo rimanere insieme. La mia determinazione sta vacillando. Vivere sotto lo stesso tetto, mentre mia moglie frequenta la terapia e legge il libro che ho comprato, rende più difficile mantenere la mia decisione. Sostiene di essere pentita e di essere disposta a fare tutto il necessario. Le ho detto che credo solo che sia dispiaciuta di essere stata scoperta. Mi ha definito amareggiata e risentita.
accusando mi di non essere in grado di vedere oltre la negatività. In seguito si scusata? Ma so che quello che prova davvero. Io e la moglie del capo siamo ancora in contatto. Cosa che fa impazzire mia moglie. Sospetta che io possa avere una relazione di vendetta. O che la mia continua comunicazione con la moglie del capo sia il motivo per cui non voglio darci un'altra possibilità. Mi ha chiesto più volte di interrompere i contatti con la moglie del suo capo, proprio come ha fatto lei con il suo capo. Le ho detto che era irragionevole. Non vedo alcun motivo per rispettare i suoi desideri ora. Penso di aver chiuso. Non ho più rispetto per lei. Lei si rifiuta ancora di arrendersi e continua a cercare di parlare con me dei suoi pensieri e dei suoi processi riguardo alla relazione. Mi sembrano tutte scuse, quindi non la intrattengo. Vuole che andiamo in terapia insieme. Ho letto che i terapeuti spesso incolpano la vittima, quindi non mi interessa. Vuole anche che leggiamo insieme libri sull'infidelità. A cosa se stiamo per divorziare? Anche suggerito di essere intimi. Le ho detto che non voglio essere manipolato con il sesso. Lei insiste che non si tratta di manipolazione. Solo del suo modo di dimostrare amore. Lo corretta? Dicendole che se mi avesse amato davvero, avrebbe dovuto dimostrarlo prima. Le persone intorno a me sono frustrate. Compresa mia madre, che crede che le persone commettano errori. E che mia moglie abbia capito di amarmi veramente attraverso i suoi errori. Ho detto a tutti che non sarò mai il piano di riserva di nessuno. Anche se mi sento in colpa per come la sto trattando. E nonostante l'amore persistente, mi sto a odio. Mi chiedo se sono troppo duro. Lei si sta impegnando molto per sistemare le cose. A me non interessa. Dovrei riconsiderare il divorzio? Molti dicono che sto agendo troppo in fretta. E che mi pentiro. È vero? Sto lottando per discernere ciò che reale. E ciò che non lo è. Aggiornamento. Sono di nuovo qui perché sono stato inondato di email che chiedevano aggiornamenti. Grazie per la vostra preoccupazione. Per chiarire alcune cose. Io e mia moglie siamo attualmente in un posto stabile. Non perché ci stiamo riconciliando. Sto ancora andando avanti con il divorzio. Il mio precedente aggiornamento, che è stato rimosso dal mod automatico, descriveva ampiamente la nostra situazione. In breve, mia moglie continua a implorare un'altra possibilità. E sta facendo tutto il possibile per guadagnarsela. Tuttavia, non sono disposto a darle un'altra possibilità. Perché la relazione è durata troppo a lungo per poterla superare. Se si fosse trattato di un'avventura di una notte, sarebbe stato diverso. 2 anni sono un tradimento troppo grande. Ho partecipato ad alcune sedute di terapia con lei. Non perché spero di salvare il matrimonio. Per vedere i suoi progressi. Una seduta è stata particolarmente intensa. E mi ha fatto capire che si sente sinceramente pentita. Nonostante la sua gestione imperfetta delle conseguenze. Si sta impegnando molto. Nella seconda seduta le cose si sono scaldate. Era arrabbiata per i miei continui contatti con la moglie del capo. E temeva una potenziale vendetta. Questo ha portato a una forte discussione. Perché mi sono rifiutato di interrompere i contatti con la moglie del capo.
La questione si risolta quando le ho assicurato che non ci sarebbe stata alcuna relazione di vendetta. So che non le dico nulla. Ma ancora mia moglie fino alla conclusione del divorzio. E voglio rispettare I miei impegni. Ho partecipato ad altre sedute con lei, solo per osservare I suoi progressi. Sì, il terapeuta sia consulente individuale che matrimoniale. No, non partecipo a queste sedute con l'intenzione di riconsigliarmi. Voglio solo vedere I suoi sforzi in prima persona e partecipare se necessario. Dopo il divorzio ho intenzione di allontanarmi con grazia. La moglie del capo ancora in procinto di lasciare il marito, che continua a opporre resistenza. E impegnata nel suo divorzio come io lo sono nel mio. Ci confidiamo ancora nei momenti difficili. Ma non c'è nessuna relazione tra noi, solo una amicizia platonica. E una donna forte e indipendente che non si lascia ingannare da nessuno. I miei figli stanno bene. Capiscono in modo adeguato alla loro età che il divorzio non cambia il nostro amore per loro. Non vogliono il divorzio, ma capiscono perché necessario. Mia moglie sia dimessa dalla sua posizione presso l'azienda pubblicitaria e ora lavora altrove. Ha tagliato I ponti con il suo ex capo. Secondo lei ha cercato consigli per salvare il nostro matrimonio. Attraverso forum online e li ha utilizzati. All'inizio non capivo perché le persone rimanessero con gli agli adulteri, ma dopo aver visto gli sforzi genuini di mia moglie per cambiare, capisco perché alcuni potrebbero essere tentati di dare loro un'altra possibilità. Non è un mostro. È solo imperfetta e ha fatto scelte terribili che ora sta cercando di correggere. Mi ha offerto tutto quello che si può immaginare per riconquistarmi. Ma non so se sono in grado di ripensarci. Con l'avvicinarsi del divorzio sto trovando più pace con la decisione. Di recente, abbiamo avuto una lunga discussione in cui lei ha chiesto una possibilità dopo il divorzio. E ha persino proposto un accordo postnuziale. Non ero del tutto contrario all'idea. Ma avrebbe richiesto uno sforzo significativo e prolungato da parte sua. Perché io potessi anche solo prenderlo in considerazione. Anche se sembra disposta a farlo, non sono sicuro che possa giovare a nessuno dei due. Una parte significativa di me vuole questo divorzio come una forma di giustizia. Un modo per mantenere la mia dignità senza abbassarmi al suo livello. Io e mia madre ci siamo riconciliati dopo che ho condiviso ulteriori dettagli sulla relazione. Ora è furiosa con mia moglie dopo aver appreso la portata di ciò che è successo. Non so come gestire questa situazione. Sfogo. Non volevo scrivere qui finché il divorzio non fosse stato finalizzato. Ma oggi sono così frustrato che ho bisogno di sfogarmi. Come molti di voi sanno, mia moglie paranica sul fatto che io abbia una relazione di vendetta. Che ho dovuto in gran parte ai miei continui contatti con l'altra donna, coinvolta nel suo tradimento. Rispetto ad altri coniugi traditi, mia moglie incredibilmente insicura. L'altra donna è più giovane. È una modella. È molto attraente e gestisce un'attività di successo. Questo fa sì che mia moglie tema che io possa cedere alla tentazione e tradirla per dispetto. Mi stupisce il suo coraggio di farmi la predica su come due torti non fanno una ragione. Anche se ha ragione e non ho intenzione di avere una relazione di vendetta. La sua ipocrizia mi fa infuriare. Ogni volta che vado a trovare l'altra donna, mia moglie diventa estremamente triste o appicciciosa.
Ho perso il conto di quante volte mi sia buttata addosso. Cercando di evitare che io la tradisca a mia volta. Ogni volta che rifiuto le sue avance sembra solo che le cose peggiorino. Sono stupito da quanto possano essere egoisti I traditori. Concentrati solo sul proprio dolore. Mentre ci stato tradito lasciato a raccogliere I pezzi. I nostri figli vedono ancora gli amici della famiglia dell'altro coniuge tradito. Non vado mai a trovarli senza I miei figli. Ma mia moglie crede ancora che io sia capace di essere senza cuore come lei. E che possa cogliere ogni occasione per stare con l'altra donna. È ridicolo. L'altro uomo vive ancora nella loro casa di Facenza. Implorando l'altro coniuge tradito di riprenderselo. Non mentiro. Mi dà una contorta soddisfazione. Vederlo soffrire le conseguenze delle sue azioni. Non ha provato a minacciarmi. Sapendo quanto potere ho su di lui. Va a trovare I suoi figli. Ma evita di vedermi? Assicurandosi che io non sia nei paraggi prima che lui arrivi. Mi fa davvero pena. Al momento, mia moglie estremamente sconsolata. Mi sta riempiendo di affetto che io semplicemente ignoro. Non mi sento bene. Oggi abbiamo in programma una seduta di terapia. E sento il bisogno di scaricare tutto il dolore e la sofferenza che ho subito a causa sua. La rabbia che provo è incontenibile. Aggiornamento. Sto facendo il punto della situazione. Non ci sono molte novità da riferire. Ma si sono verificati alcuni sviluppi. Riflettendo sui miei posti, messaggi, mi rendo conto di quanto sia preziosa questa comunità per il sostegno. Ho letto molto su infidelità per capire meglio la mia situazione. Durante una recente seduta di terapia, mia moglie ha chiesto più tempo per riconquistarmi. Mi ha fornito vari ragioni. Per cui dovrei almeno prendere in considerazione la possibilità di partecipare al recupero del nostro matrimonio. Anche se non parlava ancora di riconciliazione. Le ho fatto notare più volte che si sta impegnando solo. Ora a causa delle conseguenze della sua relazione. Se fosse ancora coinvolta con l'altro uomo, non ci proverebbe affatto. Mi ha maltrattato emotivamente per mesi. E io non sono una persona che si fa calpestare. Nemmeno da chi ho amato. Ha riconosciuto tutte le sue malefate. E si è scusata ancora una volta. Facendo numerose promesse di farsi perdonare. Vuole che il nostro matrimonio diventi più forte che mai. E credi che sia possibile. Le ho chiesto se fossi in grado di gestire la mia rabbia. Di cui sono ancora pieno. Mi ha assicurato che poteva farlo. E mi ha incoraggiato a esprimere I miei sentimenti. Per aiutarmi a elaborare il dolore. Di solito, quando le chiedo perché ha avuto una relazione, ottengo una serie di scuse. Questa volta è stata diretta. E ha ammesso che non c'erano scuse per le sue azioni. Ha promesso di passare ogni giorno della sua vita a dimostrarmi con le sue azioni che è sinceramente pentita. E che non mi avrebbe mai più fatto del male in quel modo. Si aperta sulle sue insicurezze. E su come la relazione abbia gonfiato il suo ego. Le piaceva sentirsi bella e desiderata. Anche se riconosceva che non era altro che una fantasia. E non sarebbe mai durata. Si pentita profondamente della relazione. E si porterà dietro questo senso di colpa per il resto della sua vita. Ha ammesso che non avrebbe mai potuto essere paragonata o l'altra coniuge tradita. E che credeva che avrei potuto tradire di nuovo.
perce altra donna non solo bella. Ma possiede anche integrità. Ha riconosciuto che le sue insicurezze e la mia rabbia hanno contribuito a farle credere che avrei tradito. E ciò dove la cosa si fa interessante. Il terapeuta amici se cosa mi sarebbe servito per prendere in considerazione la proposta di Mia Mowgli. Non mi è venuto in mente nulla. Le ho detto che sarebbe stata necessaria una macchina del tempo. Perché quello che ho ora mi sembra una finzione di un matrimonio che non ho mai accettato. La terapeuta sosteneva che tutti i matrimoni devono affrontare delle sfide dell'infedeltà alla morte. Ed è il modo in cui questi problemi vengono gestiti che determina la forza di un matrimonio. Non potevo credere alla piega che stava prendendo la conversazione. Et dissi al terapeuta di concentrarsi su Mia Mowgli, non su di noi. Il terapeuta suggerì che la mia incapacità di ascoltare i ragionamenti logici poteva essere un problema di comunicazione. Non ero in disaccordo. Durante il viaggio di ritorno a casa, io e Mia Mowgli abbiamo avuto una lunga discussione. Mi chiesi se mi sentivo effirato a causa della sua relazione. Sorpreso dalla domanda, ho risposto onestamente sì. Poi mi ha chiesto se mi sarei sentito meglio se fosse andato a letto con un'altra donna. Ho ribadito che non avevo intenzione di avere una relazione di vendetta. Mi spiego che stava parlando di una separazione di prova in cui avrei potuto trovare il mio umore, mentre lei rimaneva fedele e aspettava che io fosse pronto a tornare. Ho pensato che la sua proposta fosse folle. Le chiesi come avrebbe potuto giovare al matrimonio il fatto che entrambi avessimo delle relazioni, anche se separati. Lei sosteneva che la mia non sarebbe stata una relazione, poiché saremmo stati separati con condizioni che mi avrebbero permesso di vedere altre persone. Le ho detto che questo era un rischio enorme da parte sua. E lei ha risposto che avremmo divorziato comunque. Quindi se questo non ci aiuta, almeno vedrò cosa offre il mondo esterno. Ovviamente ho rifiutato l'idea di una separazione di prova, perché mi sembrava così fuori dal personaggio che mi aveva proposto. Nelle ultime settimane, Mia Mowgli è stata insolitamente calma e paziente. Quasi una persona diversa da quella insicura e frenetica che conoscevo. Naturalmente non mi fido ancora di lei. È difficile gestire queste emozioni. Anche se non lo vuole, è stata molto generosa durante il divorzio. Ho letto innumerevoli storie di divorzi brutti. Ma il mio sembra quasi surreale. È stato inaspettatamente civile. Ed è difficile da elaborare. Voglio essere chiaro. Sto ancora andando avanti con il divorzio. Sono interessato a sentire i vostri pensieri su questa situazione. Aggiornamento. Ciao a tutti. Sono tornato con un altro aggiornamento su questa triste situazione. Innanzitutto, un grande ringraziamento a coloro che mi hanno dato il loro sostegno. Io e Mia Mowgli abbiamo deciso di trascorrere le vacanze insieme come famiglia. Questa sarà la nostra ultima vacanza in famiglia. Anche se Mia Mowgli spera ancora che non sia così. Lo faccio per il bene dei nostri figli che amo moltissimo. Il nostro divorzio si concluderà a metà febbraio. Abbiamo diviso tutto a metà, anche se lei è stata generosa da parte sua. Non so ancora se si tratta di una tatticcia.
e si potrebbe diventare cattiva in seguito. Ma per ora è stata gentile, sostenendo che il perché sono stato un ottimo marito e padre. Crede che io meriti un risarcimento più ecco per il ruolo che ho avuto nella sua vita. Non vuol dire che il divorzio non la colpirà. Ma grazie a lei mi ritroverò con qualcosa in più. Ho deciso di non partecipare più alle sedute di terapia con lei. Le dava false speranze e le inviava segnali contrastanti. Mi ha confessato un desiderio ardente di essere in intimità con me. Nonostante la mia assenza qui e la sua comprensione del fatto che mi sentissi effirato e indesiderabile a causa della sua relazione. Ha cercato insistentemente di iniziare un rapporto sessuale. La cosa mi turba un po'. Visto che prima di tutto questo non lo faceva quasi mai. Con il tempo ho capito che lo vede come un modo per affrontare i miei problemi. Ho sempre rifiutato le sue avances. Ma le continua, sostenendo con fermezza che non si tratta di riconciliazione. Ma di farmi sentire ben e desiderata. Per ora ho interrotto i contatti con l'altro coniuge tradito. Perché le cose stavano diventando un po' troppo personali per i miei gusti. Per la persona che ha insinuato che mi stessi impegnando in una relazione di vendetta. Forse non è del tutto fuori strada. Io stesso non me ne sono reso conto fino a quando l'altro coniuge tradito mi ha confessato di volere esplorare dove potrebbe andare la nostra relazione. Sta aspettando che il mio divorzio si concluda prima di provare a fare qualcosa. Sono confuso e non so come gestire questa situazione. L'altra coniuge tradita una donna attraente. Ma non sono sicuro di poter ricambiare i suoi sentimenti. Non so come procedere. Qualcuno ha insinuato che la mia presenza potrebbe influenzare la sua possibile riconciliazione con il marito. Voglio chiarire che non ho nulla a che fare con la sua decisione di lasciare l'altro uomo. Lei ha chiuso con lui e questa è la sua decisione. Non parliamo negativamente dei nostri coniugi quando siamo insieme. L'altro uomo mi ha recentemente incontrato di persona per scusarsi. Sempre stato arrogante e questa esperienza lo ha umiliato. Non ho accettato le sue scuse. Chiamatemi pur meschina, ma non mi interessano le sue difficoltà. Posso fare stesso con mia moglie anche se non ci stiamo riconciliando. Devo ammettere che mi mancano l'intimità e la vicinanza. Mia moglie impaziente e approvato di tutto per iniziare a fare stesso. Nuova email, sexting, tocciatine, lettere, e a volte mi è difficile resistere. Ha persino buttato via e sostituito tutto ciò che riguardava l'altro uomo in casa mia. Senza che io lo cedessi semplicemente perché non mi interessava sapere dove fossero stati. E una trappola? Mi sta prendendo in giro? Prima che qualcuno suggerisca di buttarla fuori di casa ci ho già provato. La voglio qui fino alla conclusione del divorzio perché, meno fastidiosa, finalmente ho capito. Una volta pensavo di aver sprecato anni con una donna che non valeva nulla. Ma mi ha dato dei figli fantastici e dei ricordi meravigliosi che conserverò per sempre. Ma ora capisco che posso fare di meglio. Mi merito di meglio. Mi ha fregato, mi ha fatto sentire inferiore quando un altro uomo le ha mostrato attenzione e ha investito le sue energie in qualcun altro. Solo ora, quando mi sto rendendo conto di averla dimenticata, sta cercando di tenermi. Sta investendo le sue energie in lui vuol che io sia felice quando prima non mostrava alcuni interessi. Ora desiderosa di essere avventurosa o letto, cosa che la nostra vita sessuale non aveva mai fatto prima. Mi rendo conto di quanto mi sono perso.
da I suoi messaggi con l'altro uomo sono solo una parte di quanto fossero grafici I loro incontri. Ora stai cercando di dimostrarmi quanto mi ama, anche se prima era piuttosto pigra. I suoi precedenti scarsi sforzi oltre mi parlano chiaro. In questi giorni mi despazio, appoggia tutto quello che faccio e da valore ai miei limiti, qualità che prima sembrava ignorare. Ora mi tratta come il re che ho sempre desiderato, ma mi sembra troppo poco e troppo tardi. Ho dovuto farla cadere dal suo piedistallo per farmi vedere così. Il suo comportamento attuale sembra ideale, ma fugace. È completamente trasparente con me. Brutalmente onesta anche quando potrebbe turbarmi o metterla in imbarazzo. Non ho mai visto nessuno avere un'aria così perennemente imbarazzata. Si pente profondamente della relazione e si prende a calci ogni giorno. Posso vedere la disperazione nei suoi occhi quando non sono ricettivo ai suoi tentativi. A volte mi fa odiare me stessa, ma credo che sia necessario. Perché non riesco a vedere questo come uno sviluppo positivo? Perché ora faccio fatica a giudicare le sue azioni? Molte persone che vivono relazioni a lungo termine nescono rafforzate giusto? Perché lascio che le emozioni offuscino il mio giudizio invece di avere una visione matura e obiettiva? Qualcun altro finirà per avere la versione migliorata di lei, mentre io mi muovo in relazioni nuove e incerte. Perché non lottare per questo quando tutto sembra puntare verso un futuro migliore? Non accetterò di mancare di rispetto. Forse all'inizio ero disposto a farlo, ma mi sono subito ricreduto. Per rispondere a coloro che mi hanno scritto chiedendo aggiornamenti, mi godrò il Natal con la mia famiglia e poi mi allontanerò da mia moglie. Ho deciso di non permetterle più di controllarmi attraverso il senso di colpa e le emozioni che ho provato. Non la frequenterò più e non le darò un'altra possibilità. Il nostro matrimonio è finito per sempre. Voglio dire che mia moglie non è una cattiva e le auguro sinceramente di essere felice. Ma non sarà mai con me. Lo ha dimostrato chiaramente. Oggi ho chiamato l'altra coniuge tradita e l'ho invitata a cena dopo le vacanze per ringraziarla del suo sostegno nei miei momenti più bui. Ha accettato. So che questo genere di cose raro, ma siamo stati presenti l'una per l'altra e le devo molto. A coloro che suggeriscono che sto pianificando tutto questo con l'altro coniuge tradito, assicuro che non è così. Le mie emozioni sono state così intrigate negli ultimi anni che il pensiero di un'altra donna non mi ha sfiorato la mente. E si tratta solo di una cena, niente di più, a meno che entrambi non decidiamo diversamente. Ma con l'avvicinarsi del divorzio mi sto rendendo conto di avere delle opzioni e una di queste era proprio sotto il mio naso. Per quanto riguarda l'altro uomo, non mi en può fregare di meno. Non credo che mi sposerò di nuovo e lo dirò a qualsiasi futuro partner. Anche se il divorzio non è stato troppo complicato, sto comunque perdendo molto dal punto di vista finanziario. Il concetto di matrimonio mi sembra ormai una finzione. Mi scuso per il cinismo, ma non voglio offendere nessuno. Sono ancora stanca, perché mi rendo conto di quanto poco ho ricevuto in cambio dei migliori anni della mia vita. Non è vacanze, non avrete mia notizia per un po'. Aggiornamento, il divorzio è ufficiale. È stato un lungo periodo di tempo e ho promesso di aggiornare un'ultima volta. È finita. Io e il mio ex siamo ufficialmente separati. È successo quasi 3 settimane fa. Per diversi giorni ho pianto come se avessi perso una persona cara. Il fallimento del mio matrimonio mi ha colpito duramente. E ho pianto più di quando ho scoperto la relazione. Ero furiosa e mi sembrava di aver toccato uno dei miei punti più bassi.
tutto stato organizzato per la mia ex, in parte per il bene dei bambini. Si trasferita in un appartamento, un notevole peggioramento che sembra deprimerla. Sta ancora frequentando un terapeuta e si sta dedicando oltre su infidelità, anche se non sono sicuro del perché. Abbiamo avuto lunghe conversazioni prima e dopo il divorzio, con un contatto fisico minimo. So che non dovrei intrattenerla ora, ma voglio essere un buon cogenitore per i nostri figli. Lei continua a volersi riconciliare, ma credo che sia troppo rischio mettersi di nuovo in questa situazione. Non sono in grado di offrirle questa possibilità. Lo scorso fine settimana sono andata a cena con l'altro coniuge, tradito senza alcuna intenzione di godermi la compagnia reciproca. Abbiamo parlato di molte cose, e le cose si sono fatte flirtanti tra di noi. Devo ammettere che la serata si è conclusa in modo molto passionale. Scusate il TMI, ma è stato probabilmente il sesso più eccitante che abbia mai fatto. L'altro coniuge tradito è un amante generoso, molto più di quello che ho provato con il mio ex. Non avevo previsto di arrivare a tanto, ma è successo. Ho imparato molto sul piacere e sull'entusiasmo da lei. Credo che non dovrei più chiamarla altro coniuge tradito, visto che ha divorziato dal suo ex. Per amore della privacy però, continuerò a usare quel termine. Non credo che la nostra relazione progredirà ulteriormente. Onestamente, credo che gli ormoni e il vino abbiano avuto la meglio su di noi quella sera. Lei vorrebbe continuare, ma io non sono sicuro. Io ho bisogno di sistemarmi dal punto di vista emotivo e credo che anche lei abbia bisogno. Nonostante tutto, mi sento bene. A qualcuno non piacerà sentirlo dire, ma il sesso con lei ha davvero aumentato la mia autostima. Mi sono sentito desiderato, vivo e ho finalmente capito cosa mi mancava. Non mi accontenterò mai più di un sesso robotico. La cosa più soddisfacente sapere che non ho tradito e non ho compromesso la mia morale. Tutto sommato sono orgogliosa di come ho gestito questo problema. Non sono stato perfetto, ma ho fatto del mio meglio. Rispetto a molti mariti traditi, probabilmente ne sto uscendo vincente. Nonostante abbia perso una notevole quantità di denaro. Questo grazie al fatto di aver assorbito consigli e ascoltato voci esperte invece di andare alla cecca. Per questo, sarò per sempre grato a tutti voi. Voi e tutti coloro che mi hanno ascoltato, mi avete salvato da un ulteriore danno alla mia autostima. Rispettare se stessi. Non accettate mai di mancare di rispetto a nessuno, nemmeno a chi è me più vicino. Tutti meritano una relazione sana e appagante. Non accontentatevi degli scarti del vostro partner. Ogni relazione impegnata dovrebbe includere una vita sessuale, sana e soddisfacente. Se il vostro partner non sta dando il massimo per voi, ma lo ha fatto prima con qualcun altro o con una relazione, non tolleratelo. È giusto allontanarsi se necessario. Comunicare, che è fondamentale. Se siete stati traditi, solo voi potete veramente guarire. Mi ci è voluto molto tempo per capirlo. Ci sono molti altri spunti, ma questo tutto ciò che mi viene in mente al momento. Sarò disponibile a rispondere a qualsiasi commento, ma tra qualche ora avrò finito di postare qui e andrò avanti con la mia vita. Buona giornata a tutti. Aggiornamento. Le cose sono un po' confuse al momento. Ciao ragazzi. Ho ricevuto molte email da persone preoccupate per il mio stato di salute. Mi sono tenuta lontana da contenuti legati all'infidelità, perché ogni tanto mi scatena ancora. Non mi piace rimuginare sul passato, quindi mi sono concentrata sull'andare avanti.
Tuttavia, poiché molti di voi sono preoccupati, con aggiornamento. Sto bene. Nessun incidente, nessuna sparizione. Sono ancora in terapia individuale. L'altro coniuge tradito ancora la mia ragazza. Ha risolto il suo caso con l'ex riguardo alla custodia dei figli e le finanze in modo maturo, evitando inutili vendette. C'è qualche attrito tra I bambini, ma stiamo facendo del nostro meglio per affrontarlo. Hanno iniziato una terapia per adattarsi e capire che la nostra relazione non li riguarda direttamente. La situazione è difficile, soprattutto perché non tutti sono d'accordo. Mia figlia, in particolare, è in difficoltà. Il mio ex e altro uomo non fanno d'accordo. C'è molta tensione tra loro, ed è chiaro che si incolpano a vicenda per la situazione. Il mio ex vuole ancora un'altra possibilità. Probabilmente, risentendosi del fatto che l'altro coniuge tradito indietro e mi ha fatto vedere le cose più chiaramente. Ha cercato di attirare la mia attenzione in modo disperato. Non credevo a coloro che dicevano che si sarebbe struggente per me, ma avevano ragione. Stato tornando strisciando e frustrante. L'altro coniuge tradito mi lascia gestire la mia ex, ma anche lei si sta stancando delle sue buffonate. Ho già detto che la mia ex odia l'altro coniuge tradito con passione. Pensavo davvero che la mia ex stesse cambiando in meglio. Ma da quando l'ho lasciata per un'altra persona, è un disastro. È sconcertante perché io l'ho trattata bene, ma lei mi ha trattato male. Ora che ho voltato pagina fa di tutto per attirare la mia attenzione. Non so se arrabbiarmi o cosa. Questo è l'aggiornamento per ora. Potete stare tranquilli sapendo che mi la sto cavando bene. La mia più grande preoccupazione mia figlia. Una volta scoperta la relazione non avevo un piano immediato per andarmene. Ma le cose si sono svolte lentamente un fine settimana quando lei è uscita con l'uomo e ha mentito al riguardo. Ho contattato l'altro coniuge tradito e abbiamo finito per lavorare insieme per divorziare dai nostri rispettivi coniugi. Abbiamo rifletto la relazione ai nostri figli in modo adeguato all'età. Spiegando che mamma e papà stavano prendendo strade diverse. Ma che li amavano ancora molto. L'hanno presa come meglio non si poteva sperare, anche se, comprensibilmente, non volevano il divorzio. La mia ex moglie spingeva insistentemente per una riconciliazione. Ma io ero deciso a non darle un'altra possibilità. L'ho perdonata, ho capito che non si trattava di me e volevo andare avanti mentre il divorzio si avviava alla conclusione. È stato molto costoso. Ma l'impatto finanziario non è stato così grave come avrebbe potuto essere. Poco dopo il divorzio, io e l'altro coniuge tradito iniziamo una relazione. Inizialmente era più una situazione di amicizia con benefici, ma diventata molto più seria. Senza il nostro sostegno reciproco durante le conseguenze. Forse sarei ancora con il mio ex, o scherzando. Sarei stata in una situazione molto peggiore. Comunico regolarmente con I miei figli per capire come stanno affrontando la situazione. Mi assicuro che le nostre conversazioni siano aperte. Incoraggiandoli a esprimere qualsiasi disagio nei confronti della mia relazione con l'altro coniuge tradito. Mia figlia di 15 anni si sta ancora adattando alla nuova dinamica. Desde vuole che io sia felice e non vuole interferire con la mia relazione, anche se ha bisogno di tempo. Le ho assicurato che la sua felicità è importante per me. E che se ha problemi con l'altro coniuge tradito, deve farmelo sapere. Finora mi ha sostenuto anche se temo che stia nascondendo I suoi veri sentimenti. Siamo molto distretti sulla nostra relazione per evitare di sopraffare I bambini.
mio figlio, mia figlia e le sudiu figli. Tutti sono in terapia, compreso l'om, anche se questo è un problema a parte. E una situazione bizzarra, ma la cosa che mi preoccupa di più mia figlia. Le conseguenze della relazione hanno messo a dura prova il suo rapporto con la madre. Dais, apertamente di odiare sua madre perché la relazione ha causato tutto questo. È estremamente ribelle nei confronti della madre. Tiene il bronchio durante le sue visite, e una volta la persino maledetta. Sono intervenuta per ricordarle di essere rispettosa, cosa che ha fatto. L'ex moglie sta cercando di riuscire il rapporto con nostra figlia. Cercando il mio aiuto dato che la decisione di divorziare è stata mia. Potrei affrontarla per il tradimento, ma ho scelto di non pensarci. Non so se ho gestito tutto alla perfezione, ma ecco le mie principali preoccupazioni. Mia figlia non mostra alcun rispetto per sua madre. Vorrebbe che le cose tornassero come prima. Non sa degli abusi che ho subito. E, in terapia, ma non so quanto sia efficace. Temo che si senta sopraffatta e senza voce in questa situazione. Sembra che gestisca bene la mia relazione con l'altro coniuge tradito. Ma temo che possa nascondere le sue vere emozioni. Temo di aver rovinato la vita dei miei figli divorziando dalla loro madre. Anche se non ho intenzione di tornare in quel ambiente tossico. Qualsiasi consiglio è molto apprezzato. Aggiornamento. So che molti di voi si sono preoccupati per me. Ciao a tutti. Ho visto i vostri messaggi e le vostre richieste di chat. Mi dispiace di non aver risposto prima. Non sono più così attiva qui, ma apprezzo il vostro interesse. Ecco un aggiornamento. Non è un finale da favola, ma le cose stanno andando bene. Affrontiamo la grande domanda. Come stiamo io e l'altro coniuge tradito? In realtà benissimo. Se avessi saputo prima che esisteva una persona come lei, forse l'avrei trovata anni fa. A parte gli scherzi non ho mai avuto un rapporto più forte con nessuno. La mia ex moglie mi ha fatto passare così tante cose che non ho capito bene. Come fosse una relazione sana. Avevo ancora dei dubbi. Ma l'altro coniuge tradito mi ha aiutato a capire la differenza. Ed è stato un partner fenomenale. Sono profondamente innamorato di lei. Anche se ci stiamo ancora frequentando, sono titubante sul matrimonio. Stiamo mantenendo la nostra relazione privata per evitare di sopraffare i bambini. Anche se loro sanno che stiamo insieme. Per quanto riguarda i bambini, l'inizio è stato difficile. Ci hanno adattando bene. Penso che sia soprattutto perché siamo coinvolti nelle loro fight. E forniamo loro ascolto. Anche la terapia è stata fondamentale. A mia figlia e a mio figlio piace l'altro coniuge tradito. Ai suoi figli piacciono di più, ora c'è quasi 2 anni fa. Il più giovane ha persino iniziato a presentarmi come padrino agli eventi. Cosa che mi ha colto di sorpresa. Temevo che si sentisse sotto pressione. Ma ha detto che le piacciono davvero e che apprezza il fatto che renda felice sua madre. Questo ha significato molto per me. I rapporti con la mia ex moglie sono cordiali. Sta lavorando duramente per riparare il rapporto con nostra figlia. E ha fatto notevoli progressi. Tuttavia, non credo che abbia accettato pienamente che abbiamo chiuso. Sembra che stia ancora cercando o accennando a una seconda possibilità. È andata in palestra e ha seguito la terapia. Mostrando miglioramenti. Ma io sono indifferente ai suoi progressi. Ho fatto pace con il passato e ora il problema suo. Si messa in contatto con l'altro coniuge tradito.
Ma quest ultimo rimane scettico. Il c'è comprensibile visti I precedenti. Un disastro. Ha una nuova fidanzata che I suoi figli detestano intensamente. Non mi ero resa conto di quanto fosse egocentrico fino a poco tempo fa. Non mi piace nemmeno la sua ragazza. Sembra materialista e insensibile nei confronti dei figli astri. In conclusione le cose fanno più che bene. Anche se avevo dei dubbi. Con l'impegno di tutte le persone coinvolte. Le cose stanno andando bene. Non è una favola? Ma sono sinceramente felice. Ecco fatto. Stai tranquilli sapendo che sto bene.